Avremmo potuto stupirvi con effetti speciali, ma non è necessario, perché ormai qui siamo ai confini della realtà. Fatto niente, no no, fatto niente! Fai una serenata, per sospira d'amore, chiano chiano, parola dolce, per un'annamorata. Te voglio bene, tanto, tanto bene, lontana a te, non pazzicchiata. La bocca tua s'accosta più vicina, è tutta sterigna, a me più appassionata, con una chitarra e non fuori le voci, con te vicina canta e soffulisce. Amore, non posso più scordarmi adesso. La principessa Catiuscia perse subito la testa per questo fascinoso straniero dai baffetti da Sparviero. Tara, a casa, a casa mia, e troverò un modo per riconquistarlo. Dopotutto, domani è un altro giorno. La Repubblica O Grazie a tutti.